Ecco, lì ne vedo due, ne vedo due, ne vedo due No, Nord, ma tu hai visto una casa Noccato uno Mi ha fatto tremare Noccato due, madonna mia che ho fatto Eh vabbè, ma sono vivi No, voglio muovere, non avete idea di che ho fatto con la pistola Ma perché siamo troppo Così isolati, non c'è voi Questo è da cliffare di brutto È pronto Brava, brava, aiuti il tuo amico, che mo d'ammazzo Bravo, a te, è pure a te No, cazzo, non è andato giù, bastardo Eh, infatti il quarto, uno è morto Tu non devi essere salvato Due è morto Ah, chissà, ma è pronto Ah, dai Ma, vuoi morire Ok, tre morti, via Ne ho un altro qua A casa di fronte Voi non avete idea Di che azione ho fatto No, ragazzi, non morite, non morite, sto lontanissimo Merda, è qui Mamma mia, che ho fatto Ma, è già malo La casa, guarda, dove sto guardando io Guarda, eh, mi devi guardare, cazzo Dove sto guardando io, vedi La casa di fronte, sta uno Ok, mi devo prendere un attimo il loot di questo Non vi prendete il loot Perché c'è la gente che li sta puntando Dove, ve lo dico già Mi devo curare Curati Curati, curati Curati Ma non vi prendete il loot Perché c'è la gente che li sta puntando Vedete se vedo quello stronzo Ancora che butti roba Eh, sì Ma siete qui che lancia le gramatiche? No, no, sono loro Sono loro Ok Eccolo, l'ho visto dietro al muretto Nella casa di fronte a me Stai dietro al muretto T'ho visto, stronzo Copriti, copriti Bravo, scappa, scappa Pezzo di mezzo, scappa Eccone un altro Ma dai Ma io venite Stanno qua di fronte a me Cazzo, però mi serve un'arma Mannaggia Mi sto curando Bravo, vieni U Noccato Noccato Marco Dove sto io? Di fronte a me Ecco qua Di fronte Stanno proprio qua Uno è noccato davanti a me L'altro è ancora in casa Lo vedo È dalla porta al piano di sopra No, ho finito i colpi Arca miseria È dalla porta La porta centrale È dalla casa sopra Uno è noccato davanti a me Boom, preso No Ah, è morto quell'altro È morto quell'altro È ancora vivo È morto Ah, vaffanculo Ce l'ho sopra Veloci Veloci Sparare È già male Calma, ti dico che stanno nella casa di fronte Perché ti butti così? Se lo uccidi Io vado Ma chi è uccido che c'è la doppietta? No, non è una doppietta C'è sto stronzo No, c'è lo shot Ma perché me i colpi vanno in faccia alla finestra? Non ti posso aiutare Vai nell'angolo Nell'angolo Ti ammazza qua Ah, giusto Sta arrivando Sì, ma sei morto uccido Da un coglione Da una finestra Non puoi c'è la bomba In gradi Posto? Sei messo? Bene Sì, qua No, no, pensa a te Dai, pensa a te Che mi sta Sta arrivando Sta arrivando Lo stronzo Vieni, vieni Va bene È qua, qua fuori Qua fuori Qua fuori Vuoi aggirare Pezzo di me E io ti ammazzo Corri Mamma mia Oh you Uh Sono esaurito Non ce la faccio più Basta Ho fatto una straccia Dovrebbero essere finiti Veramente Non dovrebbero essercene più Mi auguro che sia così Perché